Buongiorno cari amici e benvenuti anche oggi alla pillola del canale del Marietto Veneziano. Bene, come avete visto dalla mascherina principale, oggi parleremo del chakra radice, e perché abbiamo avuto parecchie segnalazioni di persone che erano interessati a vedere come armonizzare il chakra della terra, che è attaccata alla terra. E quindi il vostro Marietto con il Garda si è messo subito all'opera. Quindi prendiamo subito il quadrante radiostesico per la valutazione dei chakra, che come sapete voi potete scaricare gratuitamente nei PDF ebook di Marietto Veneziano nel sito del capitano.altervista.org. Lo prendete, lo stampate e praticamente prendete il testimone di quella persona o voi stessi, cioè una fotografia, e la mettete nel cerchietto, vedete? Quindi prendete il vostro pendolino e chiedete al quadrante radiostesico per la valutazione dei chakra, ad esempio, in questo caso visto che stiamo facendo la pillola sul chakra radice, come è la sua vibrazione. Quindi mettete il ditino indice sul primo chakra, il chakra radice, e vediamo com'è il chakra di questo testimone. E quindi il chakra dice, cioè il quadrante radiostesico dice che è sufficiente e insufficiente, e tra l'insufficiente e il sufficiente, vedete? Quindi è chiaro che dovremo valutare tutti gli altri chakra, ma questo esercizio si basa soprattutto per via del circuito radionico sul chakra radice, e quindi farò solamente questo esempio. Invece voi, se usate una valutazione completa, provate tutti gli altri chakra. Quindi noi abbiamo capito che il soggetto ha una carenza vibrazionale nel chakra radice e quindi vogliamo intervenire. E quindi passiamo al prossimo circuito, perché voi dovete sapere che non tutti i circuiti vanno bene per tutti, e quindi dobbiamo fargli la domanda se questo circuito che noi stiamo proponendo, cioè il Marietto Veneziano, vi propone. Quindi cosa facciamo? Togliamo il testimone, togliamo il quadrante radiostesico per la valutazione dei chakra e usiamo il quadrante radiostesico per la valutazione e domandiamo, mettiamo qui il testimone, vedete, e domandiamo se questo circuito va bene per il soggetto, e vediamo che va bene per il soggetto, dice di sì. Vedete? Il pendolino va sul sì. Abbiamo visto che il chakra radice di questo soggetto è messo piuttosto male, tra il sufficiente e l'insufficiente, e noi vogliamo armonizzargli il chakra. Quindi togliamo il pendolino, togliamo il nostro testimone e vediamo per quante ore noi dobbiamo lasciare il testimone nel circuito radionico per armonizzare il chakra radice. Quindi prendiamo il pendolino e chiediamo quante ore questo testimone deve rimanere dentro il circuito radionico per armonizzare il chakra radice, e voi vedete che il pendolino ci dice tranquillamente minimo 7 ore. Vedete? Bene, a questo punto sappiamo che il circuito che il Marietto Veneziano ha fatto va bene anche lasciarlo 7 ore in questo circuito radionico. Adesso togliamo il testimone, cambiamo quadrante e prendiamo il quadrante radiostesico per la valutazione del trattamento. Mettiamo sempre il nostro testimone nel pallino, prendiamo il pendolino e chiediamo come sarà il lavoro del circuito radionico per armonizzare il chakra, e vediamo che il pendolino ci dice che il lavoro sarà favorevole. Bene, a questo punto siamo sicuri che l'operazione andrà a buon fine, perché abbiamo visto che ci vogliono 7 ore, che il circuito radionico per armonizzare il chakra radice va bene, e quindi possiamo iniziare la nostra opera. Quindi cosa facciamo? Togliamo il testimone, cambiamo il circuito
e voilà, eccolo qui, l'armonizzatore chakra radice, vedete? Questo lo potete tranquillamente ricevere gratuitamente nei gruppi di Facebook di Hildegard Marietto Veneziano o nel sito ilcapitano.altervisto.org. Vi spiego un po' come è strutturato. Avete una cornice di protezione col disimpregnante, così che le vibrazioni di questo circuito sono sempre pulite. Avete l'OM col cerchietto, così che avete le forze primordiali e non avete bisogno dei punti cardinali, perché il cerchietto fa eludere questo bisogno. Poi avete i 9 cerchietti e il numero cosmico che il vostro Marietto veneziano ha cercato per poter armonizzare il chakra radice, e poi il simbolo del chakra radice. Quindi noi dobbiamo aggregare nel testimone il numero cosmico per armonizzare il chakra radice. Quindi prendiamo il nostro testimone, prendiamo il nostro pendolino e almeno dobbiamo fare girare il pendolino in senso orario per 21 giri. L'ideale sarebbe fare in modo che il pendolino si fermi da solo. Vedete? A questo punto, adesso lo fermo io per il semplice fatto che è solamente un'esercitazione didattica, a questo punto voi prendete la vostra struttura, la vostra apparecchiatura, perché questo qui praticamente è una macchina radionica di onde di forma, lo mettete in un posto sicuro, o sopra un armadio, o sopra un tavolo, o dentro un cassetto, perché voi dovete sapere che le onde di forma lavorano nell'eterico e non hanno bisogno di luce solare. Non c'è bisogno dei punti cardinali, perché come vi ho spiegato abbiamo il cerchietto e l'OM, e quindi praticamente lo lasciate minimo 7 ore, massimo 7 ore e mezza. Perché? Perché non deve essere sovraccaricato il corpo eterico del testimone. Voi dovete sapere che ogni persona ha una sua vibrazione Bovis e non può essere sovraccaricata, perché sennò alla distanza il corpo eterico si potrebbe bruciare e quindi potreste avere altri danni o disturbi collaterali. Quindi anche oggi il vostro Marietto è arrivato alla conclusione della pillola. Vi ringrazio di avermi seguito fino qui e vi chiedo che, se non vi siete ancora iscritti al canale di Hildegard o del Marietto Veneziano, di iscrivervi e di venirci a trovare nei gruppi di Facebook di Hildegard e Marietto Veneziano. Vi voglio ricordare che questi circuiti sono sempre scaricabili gratuitamente dal sito ilcapitano.altervista.org e finora sono stati scaricati 128.000 ebook in forma gratuita. Grazie cari amici e alla prossima!